Sinistra piena, in destra piena, 50 Sinistra 5, in attenzione, l'estra piena, chiude 2 E scicano in sinistra, attraversa all'incrocio, 50 Sinistra 4, 30 Sinistra 4, corta, frena E ritornante stretto destro, Dossi E destra 5 E sinistra 3, corta, in destra 2, corta, 60 Sinistra 3, corta, in sinistra 2 In destra 4, corta, e sinistra 2 In destra 4, corta E destra 4, chiude 3, corta, in sinistra 3, stringe, 30 E destra 5, in sinistra piena E destra 5, in sinistra 4, corta, e destra 4, su cima E cima, in sinistra 5, corta, frena Per destra 2, corta, all'incrocio, apre, 30 Sinistra 5, corta, in destra 5 E destra 5, in cima, in sinistra piena, 30 Dossi Destra 5, media, su cima In sinistra 5, corta, 30 Destra 6, in curve veloci, 30, su cima Destra 5, in sinistra 2, corta In curve, in sinistra 4, su cima In destra 4, e sinistra 6, media In destra 5, e sinistra 6, molto lunga E sinistra 3, corta, in destra 2, corta E attenzione, sinistra 3, corta, in destra 3 In sinistra 4 E sinistra 3, 50 Sinistra 5, apre In sinistra 4, su cima, apre In sinistra 3, corta, in sinistra 3, corta In destra 6 E di destra 4, in sinistra 4, stringe In destra 3, e sinistra 5, stringe In destra piena, 30 Sinistra 4, corta, tieni Destra 4, apre, su cima Attenzione, frena Sinistra 4, corta, intornante destro E destra 3, corta, in sinistra 4 E sinistra 6, in destra 4, corta, in sinistra 4 E destra 3, corta, per sinistra 3, corta In destra 5, chiude In sinistra 4, corta, 30 Sinistra 5, in destra 4 E sinistra 5, corta E destra 4, corta In sinistra 5, dossi, chiude 40 Destra 3, non tagliare Balla interna, 80 Destra 3, corta, in sinistra 4, chiude 3, corta In destra 5, corta, in sinistra 6 Su cima In destra 3, corta, stringe Pieni, destra 4, corta, apre E destra 3, corta In sinistra piena, stringi, chiude In destra 4, tieni Sinistra 3, non tagliare Apre lunga, su cima Attenzione, frena Per tornante destro In sinistra piena, 30 Destra 5, corta, stringe Tieni, destra 4, corta In sinistra 4, in destra 4, chiude Stringi, 30 Attenzione, destra 4, stringe In sinistra 4, corta Molto stretta, 30 Sinistra piena, 30 Sinistra 2, corta Tieni, su curve In sinistra 4, corta In sinistra 4, corta In destra 3, apre In sinistra 4, corta E destra 3, corta Non tagliare In sinistra 4, in sinistra 4, stringi Chiude 3, non tagliare Assolutamente E attenzione, destra piena Su cima In sinistra 4, corta In sinistra 3, apre In tornante destro, 30 Sinistra 4, corta In destra 4, suddosso In sinistra 5, pieni Destra 5, 40 Sinistra 5, in destra 4, in arrivo